L'apparenza non tragga in inganno, questo volumetto con copertina quasi anonima edito da Garzanti nel 1939 è di assoluta rarità. Si tratta dell'edizione originale dell'opera di Dino Buzzati, Il segreto del Bosco Vecchio, data alle stampe nel 1935 dai fratelli Treves, che da oggi ufficialmente arricchisce il patrimonio librario della Biblioteca Civica di Belluno. È un libro che riflette un periodo storico molto inquietante e diciamo orrendo dell'Italia fascista, che fa delle leggi razziali contro gli ebrei, e quindi tra i vari ebrei italiani c'erano anche questi fratelli Treves, che era il più grande editore, il più importante editore sul territorio nazionale, che sono costretti a riparare all'estero e a vendere immediatamente l'azienda. Lo rileva Garzanti nel 1939. Tra i primissimi libri pubblicati troviamo la ricopertinatura delle rese dei due romanzi di Buzzati di rarità grande, trattandosi di edizioni tirate in non più di 1000 esemplari. Un espediente geniale che consentì di rimettere sul mercato l'opera di Buzzati. Il volume è stato acquistato per 1.000 euro dal comune di Belluno, che l'ha rintracciato alla libreria d'antiquariato Pontremoli di Milano. Questo naturalmente arricchisce il patrimonio culturale della biblioteca civica, intendendo essa come uno scrigno prezioso a sua volta, dove giovani e meno giovani possono andare a consultare tanti libri, e questo naturalmente è un vanto e un orgoglio per la cultura bellunese. La biblioteca civica risulta così essere la prima e unica nel panorama nazionale a conservare il maggior numero di edizioni dello scrittore e giornalista bellunese Dino Buzzati, un'acquisizione di alto valore simbolico a pochi giorni dalla celebrazione della Giornata della Memoria. Siamo molto concentrati nella ricerca sul mercato antiquario di queste che mancavano alle nostre raccolte. Ora ne abbiamo praticamente quasi tutte. Questa però è una chicca molto particolare che abbiamo solo noi sul territorio nazionale e che siamo contenti di avere, anche perché appunto ci fa capire anche un periodo non solo della letteratura ma anche della storia.